I prodotti in realtà sono una specie di zuppa, si mettono degli ingredienti a bollire e alcune volte gli ingredienti si trasformano in una cosa che in qualche maniera si riesce a mangiare, quindi zuppa. Ogni progetto, ogni prodotto è una storia a sé stante. Ci sono team di lavoro che lavorano e pensano e producono idee e poi c'è l'architetto, il designer, in questo caso io, che più o meno le appiccico tutte assieme, le rincollo, le ricucino e diventano dei prodotti. Ed eccoci qua. La vita dei prodotti comincia quando si comincia a ragionare su che cosa fare. La vita dei prodotti comincia quando si comincia a disegnare. La vita dei prodotti inizia quando si cominciano i prototipi, ma in mezzo a tutte queste fasi ci sono continui, costanti cambiamenti. Alcune volte arriviamo al secondo, terzo giro di prototipazione e il progetto si ferma, perché ci rendiamo conto che non va da nessuna parte, quindi si ricomincia da capo o si abbandona. Alcune volte partiamo con un divano e salta fuori un tavolo, altre volte volevamo disegnare un tavolo e invece è uscito un divano, ma non perché siamo confusi mentalmente, ma perché la vita di un prodotto è molto molto più complicata di quanto sembri. Ha un sacco di trappole la sequenza delle cose da fare, quindi è quotidiano l'idea di cambiare ed è quotidiano l'idea di rimodellare fino a un certo punto. Poi, fosse per me, un progetto non sarebbe mai finito, quindi fosse per me continuerei a prototipare all'infinito, trovando ogni giorno delle nuove scuse per non finire un progetto. Fosse per i miei clienti il primo prototipo è quello buono, quindi per loro al secondo giro un prototipo diventa prodotto. Quindi ci sono questi due mondi leggermente differenti che non vanno quasi mai d'accordo. Poi però per fortuna loro comandano e loro a un certo punto mi dicono bene, con oggi i giochi sono finiti, basta, si va in produzione. Ma in realtà non ho oggetti ai quali sono particolarmente legato. Ho una collezione di oggetti, secondo me, bellissimi e non ce n'è uno disegnato da me, per fortuna, se no pensa che noia. Vorrei che questo modello falsamente democratico venisse una volta per tutti sfatato. Nell'attimo stesso in cui puoi scegliere automaticamente, per alcuni versi democratico, perché lo puoi scegliere, ma non necessariamente lo è, perché deve avere anche la capacità di poterlo acquistare. Quindi di democrazia parliamo d'altro e sulla democrazia parliamo d'altro, non so. Il mass market è democratico? Boh, forse sì, forse no. La possibilità di acquistare è democratica? Forse sì, forse no. Il designer non disegna per tutto il mondo, noi non cambiamo la vita di nessuno, cambiamo la vita solamente se siamo intelligenti, quantomeno ci proviamo, nell'usare le minori risorse possibili, nel renderlo accessibile per una determinata categoria di vittime sacrificali. Io non disegno per tutto il mondo, disegno per un numero ridottissimo di persone e non penso neanche di cambiargli la vita. Pensa un po'. L'idea dello stile mi ha sempre dato un filino fastidio, mi sembrano delle gabbie e a me non va di stare in gabbia. Poi se uno mi vuole dare una specie di etichetta è un problema loro, non è un problema mio. A me piace essere una persona libera di testa, di pensiero e di modi, un filino anarchica e potendo con un briciolo di autoironia un pochino aristocratica. Lì comincio e lì finisco. Poi per le etichette liberi tutti. Magari avrei fatto il maestro di sci in un'altra vita senza fare il designer o l'architetto, oppure avrei fatto l'architetto e il designer in un'altra vita desiderando di fare il maestro di sci. Una possibilità come un'altra.